il viaggio finisce qui nelle cure meschine che dividono l'anima che non sa più dare un grido ora i minuti sono uguali e fissi come i giri di ruota della pompa un giro un salir d'acqua che rimbomba un altro altr'acqua a tratti un cigolio il viaggio finisce a questa spiaggia che tentano gli assidui e lenti flussi nulla disvela se non pigri fumi la marina che tramano di conche i soffileni ed è raro che appaia nella bonaccia muta tra l'isola dell'aria migrabonde la corsica d'orsuta o la capraia tu chiedi se così tutto vanisce in questa poca nebbia di memorie se nell'ora che torpe o nel sospiro del frangente si compie ogni destino vorrei dirti che no che ti sia pressa l'ora che passerai di là dal tempo forse solo chi vuole si infinita e questo tu potrai chissà non io penso che per i più non sia salvezza ma taluno sovverta ogni disegno passi il varco qual volle si ritrovi vorrei prima di cedere segnarti codesta via di fuga labile come nei sommossi campi del mare spuma o ruga ti dono anche la vara mia speranza ai nuovi giorni stanco non so crescerla l'offro impegno al tuo fato che ti scampi il cammino finisce a queste prode che rode la marea col moto alterno il tuo cuore vicino che non mode salpa già forse per l'eterno grazie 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 grazie